Amen. Y en esta noche vamos a comenzar un estudio Questa notte inizieremo uno studio que lo vamos a continuar y terminar el día domingo. che termineremo la domenica, sia nella mattina che nel pomeriggio, vi ricordo. Exactamente. Ok. Y este estudio nace a raíz de un estudio personal que yo comencé a hacer. Questo studio nasce alla radice di uno studio personale che io ho iniziato per me stesso, Buscando en el Antiguo Testamento profecías que hablaran del Señor Jesucristo. cercavo nell'Antico Testamento le profezie che riguardavano il Signore Gesù Cristo. Estaba leyendo al profeta Zacarías Leggevo il profeta Zaccaria y encontré unas cuantas profecías que hablan del Señor Jesucristo. e ho visto un sacco di profezie che parlavano del Signore Gesù Cristo. Zacarías fue contemporáneo del profeta Ageo, Zaccaria fu il contemporaneo del profeta Ageo. y los dos fueron los profetas que utilizó el Señor E tutti e due furono i profeti che utilizzò il Signore para animar al pueblo a comenzar la obra cuando regresaron del cautiverio en Babilonia. per animare il popolo a iniziare l'opera quando loro tornavano dalla cattività, dalla prigionia. Estos dos profetas encontraron a un pueblo estancado, Così due profeti trovarono un popolo che era così stanco, totalmente acomodado en sus asuntos materiales, era così accomodato nelle sue affari personali e cose materiali, y habían comenzado a construir el templo del Señor, pero lo habían detenido. avevano iniziato a costruire il Tempio del Signore, ma poi l'hanno lasciato lì da parte. Es entonces cuando aparecen estos dos profetas E allora che appaiono questi due profeti y le dicen: ¿por qué habéis parado la construcción del templo? e gli dicono: come mai avete smesso a costruire il Tempio? Ellos observaron que el pueblo había construido hermosas casas Lui vide che le persone avevano costruito delle case bellissime y habían comenzado a plantar los campos y a criar ganado, e quindi avevano iniziato a seminare nei campi e mettere il grano, pero el templo del Señor estaba totalmente abandonado hacía 16 años. ma però il Tempio di Dio era completamente abbandonato già da 16 anni. Y el objetivo principal cuando volvieron del cautiverio era reconstruir el templo. Ma l'obiettivo principale quando loro ritornavano dalla prigionia era che dovevano ricostruire il Tempio. La respuesta que le dieron a ambos profetas fue la siguiente: Le risposte che gli diedero tutti e due questi profeti furono le seguenti. aún no ha llegado el tiempo de construir la casa de Dios. Dice: ancora non è arrivato il tempo per costruire la casa di Dio. ¿Cómo que aún no ha llegado el tiempo? Dice: come non è ancora arrivato il tempo? Porque yo observo que vuestras casas ya están terminadas y muy Perché bonitas, io vedo che le vostre case sono terminate, le vostre case sono belle, Sin embargo, la casa del Señor está totalmente abandonada. ma nonostante tutto la casa di Dio è completamente abbandonata. ¿Cómo convencer a un pueblo Come puoi convincere un popolo que está convencido a sí mismo de que aún no ha llegado el tiempo del Señor? che è convinto da se stesso che ancora non è giunto il tempo di Dio? ¿Cómo convencer a un pueblo que lo único que piensa es en su vida? Come fai a convincere un popolo che l'unica cosa che pensa è a se stesso? ¿Qué se le puede predicar? ¿Qué se le puede enseñar a ese pueblo? E cosa gli si può insegnare? Cosa gli puoi predicare a questo popolo? No era tan fácil despertar el espíritu del pueblo. Non era facile risvegliare lo spirito di questo popolo. Entonces ellos utilizan un argumento muy interesante. E loro utilizzano un argomento molto interessante. ¿Os habéis dado cuenta que si sembráis mucho y recogéis poco? E gli dice: non vi date conto che voi avete seminato tanto, ma avete raccolto poco? ¿Os habéis dado cuenta que hace muchísimo tiempo que no llueve? Vi siete mai resi conto che è tanto tempo che non sta piovendo? ¿Os habéis dado cuenta que no habéis trabajado tanto en vuestra vida, pero sin embargo nunca os llega el dinero para cubrir vuestros gastos? Vi rendete conto che state lavorando tanto, però non arrivate mai a supplire, anche se voi guadagnate, tutto questo si disperde. ¿No os dais cuenta que el esfuerzo que realizáis en proporción a lo que reciben es insignificante? ¿No os dais cuenta de eso? Non vi rendete conto che lo sforzo che voi fate in confronto a quello che ricevete è quasi inutile? Ellos se dieron cuenta de que tenían razón estos dos profetas. E loro si resero conto che questi due profeti avevano ragione. Y utilizando este argumento lógico, E utilizzando questo argomento logico, ellos les dijeron: todo esto tiene una razón. loro gli dissero: beh, tutto questo ha una ragione. Este es el motivo por el cual las cosas están sucediendo así. Dice: questo è il motivo perché tutte le cose succedono così. Es porque Dios no es lo primero en vuestras vidas. Dice: perché Dio non è la prima cosa nella vostra vita. Así que déjense de ocupar tanto en sus cosas materiales
Così, occuparsi così tanto in queste cose materiali. Vayan al monte y corten madera Dice andate al monte, tagliate la legna y comiencen a reconstruir la casa del Señor. e iniziate a ricostruire la casa di Dio. Y van a ver cómo va a comenzar a llover normalmente E voi vedrete come continuerà a piovere normalmente y cómo no hace falta trabajar tanto para poder vivir, e non vi servirà neanche lavorare tanto per poter vivere, sino que trabajando menos solo che lavorando meno vais a poder vivir mejor vivrete meglio y no vais a estar tan agobiados como estáis, sino vais a vivir en paz y tranquilos. e non sarete così frustrati e vivrete in pace e tranquilli. Y si estáis preocupados porque el templo que van a construir no va a ser tan bonito como el primer templo, no se preocupen. E se voi siete preoccupati perché il tempio che voi costruirete non sarà bello come era il primo, non vi preoccupate, Porque la promesa del Señor es la siguiente, perché la promessa di Dio è seguente, que el Señor llenará de gloria esta casa che Dio riempirà di gloria questa casa y la gloria postrera será mayor que la primera. e la gloria futura sarà più grande di quella di prima. Y si tienen miedo de empezar la obra del Señor y no saber cómo sostenerla, E se hai paura di iniziare l'opera di Dio e non sai come sostenerla, no se preocupen porque el Señor es el dueño de la plata y del oro. e non vi preoccupate perché il Signore è il padrone dell'oro e dell'argento. Ahora ustedes se preguntarán, Ora voi vi chiederete, ¿y esto a mí de qué me sirve? e a me cosa mi serve tutto questo? Yo me pregunto como pastor, Io mi domando come pastore, ¿cómo viven los cristianos hoy en día? come vivono i cristiani oggigiorno? Observemos la vida de los cristianos aquí en Italia, en España o en cualquier parte del mundo. Osservate la vita dei cristiani in Italia, in Spagna, da qualsiasi parte del mondo. Trabajan y trabajan y E trabajan y trabajan. lavorano, e lavorano, e lavorano. El papá, la mamá, E il papà e la mamma. y como que no llegan, E non arrivano mai, no llegan. non arrivano. Esto es la vida. E io dico, ma questa è la vita? Sinceramente, esta es la vida, levantarme por la mañana, estar todo el santo día trabajando, Sì, sinceramente, questa è la vita? Alzarsi presto la mattina e el lavorare tutto il tempo, autobús, el tren, viaja para acá, viaja para allá, l'autobus, il treno, e viaggia di qui e viaggia di là. todo el día corriendo, paga esto, paga lo otro, envía dinero aquí, envía dinero E allá. vai di lì, e vai di su. Llegar a fin de año y estar exactamente igual que el 1 de enero. E arrivare alla fine dell'anno e essere uguale come quando siamo partiti. Vas apagando luces de la casa, Spengi la luce della casa, no usas tanto el agua, non usiamo tanto acqua, no te compras tantas non cosas comprarti tante cose. y al final de año Alla fine dell'anno estás exactamente igual que al principio. è uguale come era all'inizio. Así es la vida de los cristianos hoy en día. Ah, così è la vita dei cristiani La oggigiorno. inmensa mayoría de los cristianos La maggior parte dei cristiani viven para pagar deudas. vivono per pagare i debiti. Cuando no es la ropa, es la casa. Quando non sono vestiti sono le cose. Cuando no es la ropa o el material escolar de los niños. Quando non è quello saranno anche i bambini. Cuando no es la calefacción. Quando se no lo riscaldamento. Continuamente, es lo mismo, lo E mismo. continuamente lo stesso, lo stesso. Ganes 500 euros, 1000 euros, 5000 euros, Guadagni 1.000 euro, 500 euro o di più, está siempre igual. è sempre uguale. ¿Cuánto tiempo hace que no llovía en España? Da quanto tempo è che non pioveva in Spagna? Meses. Mesi! Yo ya no sabía ni cómo era la lluvia. Io non mi ricordavo più neanche com'era la pioggia. La otra noche estábamos durmiendo L'altra sera stavamo dormendo y yo ante cualquier ruido extraño que no tengo memorizado en la cabeza me despierto e io inmediatamente. qualsiasi rumore strano che non ho memorizzato nella mia testa mi sveglio velocemente. El ruido que sea, ¿eh? Qualsiasi rumore sia. Yo comencé a oír algo así. Io ho cominciato a sentire l'acqua. No, el agua no, un ruido extraño. Ah, un rumore così. El agua viene de ahora. Sì, un rumore così. Y yo enseguida me pongo sentado en la cama y empiezo. Io mi sono alzato dalla camera e ho cominciato a guardare. Me faltan los radares así, ¿no? Manca il Moverse, radar, ¿no? no? Y me dice Elena, ya estás igual, ¿no? Dice sua moglie Elena, è sempre uguale, no? Digo, sí, déjame que déjame tranquilo. Dice, lasciami tranquillo. Digo, ¿qué es ese ruido? Io ho detto, cos'è questo rumore? Esa es la lluvia, Manolo. Dice, è la pioggia, Manolo. Es la lluvia. È la pioggia. ¿Qué cosa es la lluvia? E cos'è la pioggia? Hacía meses que no llovía. Erano mesi che non pioveva. ¿Ustedes creen que es normal que haya este cambio en el mundo climático? Ahora, allí antes llovía, ahora ya no llueve. Vi sembra normale questi cambi climatici che ci sono nel mondo? Prima pioveva, ora non piove più. Donde antes había calor, ahora hay frío, donde había frío, ahora hay calor. Dove c'era prima caldo, adesso c'è freddo, poi dove c'è freddo, adesso c'è il caldo. Es como si le hubieran dado la vuelta al mundo, ¿no? È come se avessero girato di sotto sopra il mondo. En el sur nieva y en el norte hay sequía. E dice, nel sud c'è la neve e al nord invece c'è la secchezza.
Pero es que uno leyendo la Biblia es exactamente igual que en los tiempos de la Biblia. Dice, se tu leggi la Bibbia però è esattamente uguale come ai tempi della Bibbia. Ahora, los que marcan la diferencia no es los políticos que estén en el momento gobernando, Ora, quello che fa la differenza non sono i politici che stanno governando, sino es la actitud de los cristianos lo que hace y marca la diferencia. se no che è l'attitudine dei cristiani che fa la differenza. Y entonces, pensando en todo esto Quindi pensando a tutto questo y leyendo a este profeta llamado Zacarías, e leggendo questo profeta che si chiama Zaccaria, encontré un versículo que es el primero que vamos a leer en esta noche, ho incontrato un versetto che sarà il primo che leggerò questa notte. que habla acerca del renuevo, la renovación espiritual. Parla del rinnovamento spirituale. Está en Zacarías capítulo 6, verso 12. Sta in Zaccaria, capitolo 6, verso 12. 12 o 2? 12, 6, 12. 12. Ok. Y ahí aparece una palabra hebrea que es la palabra sema. E lì appare una parola ebraica che è la parola Sema. Vamos a estudiar esa palabra y a ver qué nos dice el Señor en esta noche. Guardiamo questa parola e vediamo cosa dice il Signore questa notte. Lee el versículo. Gli parlerai e gli dirai così parla il Signore degli eserciti. Ecco un uomo che si chiama il germoglio. Egli germoglierà nel suo luogo e costruirà il Tempio del Signore. Comencé a buscar en la Biblia esta palabra, Ho cominciato a cercare nella Bibbia questa parola, el renuevo. il germoglio. Y encontré que cada vez que la Biblia habla del renuevo, E ho visto che ogni volta che la Bibbia parla del germoglio, es la palabra sema, che è la parola Zema, siempre hace referencia al Mesías, siempre. sempre fa riferimento a Gesù, al Messia. De hecho, una vez escuché un estudio de un rabino judío Una volta ho ascoltato uno studio di un rabbino giudeo que decía que cuando venga el Mesías che diceva che quando verrà il Messia se llamará sema, si chiamerà Zema, el renuevo. il germoglio. Encontramos esta palabra en Isaías, Abbiamo incontrato questa parola in Isaia, en in Zacarías Zaccaria, y en muchas partes. in molte parti. Dice que, por ejemplo, de David, del tronco de David, Dice che, per esempio, dal tronco, dalla radice di Davide, brotaría un renuevo, sarebbe venuto fuori un germoglio, que subiría un renuevo delante de la presencia del Señor. che sarebbe come un germoglio davanti alla presenza del Signore. Y pensando en esto del renuevo, E pensando questo al germoglio, si el Señor lo que quería era renovar al ser humano, se il Signore voleva rinnovare l'essere umano que lo conociéramos a Él, affinché noi lo conoscessimo a Lui, la pregunta que yo quiero hacerles a ustedes en esta noche es, la domanda che io voglio fare questa notte a voi è: ¿conocemos realmente al Señor al que servimos? conosciamo davvero il Signore che noi serviamo? ¿Cuántos de ustedes pueden decir, yo conozco al Señor? Quanti di voi possono dire io conosco il Signore? ¿Hay alguien aquí C'è qualcuno che lo que può dire? conozca al Señor? Che conosce il Signore? Al Señor Jesucristo. Il Signore Gesù Cristo. ¿Conoce alguien al Señor Jesús? Voi conoscete il Signore Gesù? No me refiero físicamente. Non dico fisicamente. ¿Tú conoces al Señor? Conosce il Signore sì o no? ¿Y entonces por qué no me contestan? Allora perché non mi dici sì? Levanten la mano los que Alza conocen la al mano Señor. chi conosce il Signore. Ok, muy bien. Bene? Dime algo del Señor que tú conoces. Dimmi Una palabra. Una parola del Signore che tu conosci. Amor. Amore. Dígame usted una cosa, palabra, hermano. Un'altra parola. ¿Perdón? Un morto per noi. Está con nosotros. Dime una palabra. Una del Señor. parola del Signore. Algo del Señor. Del Signore. Sí. Es el Salvador. Il Salvatore. Si podríamos hablar tantas cosas del Señor. Noi possiamo parlare tante cose del Signore, Pero cuando conocemos o comenzamos a conocer al Señor, però quando conosciamo o iniziamo a conoscere il Signore, una de las cosas que el Señor nos enseña en su palabra una delle cose che il Signore ci insegna nella sua parola es que así como Él ha renovado nuestra vida, è così come Lui ha rinnovato la nostra vita, nosotros tenemos la obligación y la responsabilidad noi abbiamo l'obbligo e la responsabilità de renovarnos cada día en su conocimiento y en su di presencia. rinnovarci ogni giorno nella sua conoscenza. Una de las palabras que Pablo le decía, por ejemplo, a los hermanos de Corinto, Una delle parole che l'Apostolo Paolo diceva ai fratelli a Corinto, es que eran niños espiritualmente hablando. diceva: voi siete dei bambini spiritualmente parlando, No habían madurado. non erano maturati.
stati. Incluso en el capítulo 3 los llama niños carnales. E incluso nel capitolo 3 li chiama bambini e carnali. Eran creyentes, Erano credenti, habían nacido de nuevo, erano nati di nuovo, habían dejado la idolatría del mundo. avevano perfino lasciato l'idolatria del mondo. Ahora digamos que eran cristianos, Diciamo che adesso erano cristiani, pero Pablo les dice, sois niños, però Paolo dice siete dei bambini, sois gente carnal. siete carnali. ¿Y cómo sabía Pablo todo esto? E come poteva sapere Paolo tutto questo? Por la forma como vivía. Per la maniera come loro vivevano. Pablo se informa, se entera Paolo si rende conto de que cuando él dejó la iglesia en manos de otros ministerios, che quando lui ha lasciato la Chiesa in mano ad altri ministeri, la iglesia comenzó a tener problemas internos. la Chiesa iniziò a avere dei problemi dentro. ¿Qué tipo de problemas tenían la Che tipo iglesia? di problemi avevano? Por ejemplo, divisiones internas. Per esempio si dividevano fra di loro. ¿Y cómo se comenzó a dividir sin querer la iglesia de Corinto internamente? Come è iniziata a dividersi la Chiesa dentro senza volerlo? Comenzaron a formarse pequeños grupos dentro de la iglesia. Si formavano dei piccoli gruppi all'interno della Chiesa. Dice que algunos apoyaban y amaban el ministerio de Pedro, Alcuni dicevano io amo e appoggio il ministero di Pietro. otros el ministerio de Apolo, Altri dicevano no, io appoggio il ministero di Apollo. otros tenían la nostalgia del primer pastor que había sido Pablo. Un altro aveva nostalgia del primo pastore che era l'apostolo Paolo. Y cuando Pablo se informa de esta situación, E quando Paolo si rende conto di questa situazione, hermano, no estáis obrando correctamente. e dice fratelli, ma voi non state operando correttamente. No puede estar internamente la iglesia dividida. Dice la Chiesa dentro non può essere divisa. Yo soy de Pablo, yo soy de Apolo, yo soy de Pedro. Io sono di Paolo, io sono di Apollo, io sono di Pietro. Todos somos de Cristo. Tutti siamo di Cristo. ¿Qué es Pablo? Chi è Paolo? ¿Qué es Apolo? Chi è Apollo? Son simplemente instrumentos Sono semplicemente degli strumenti que el Señor en momentos puntuales usa. che il Signore nel momento giusto usa. Dice, pero cuando yo les bauticé, no les bauticé en el nombre de Pablo ni en el nombre de Pedro. Ma quando io vi ho battezzato, non vi ho battezzato nel nome di Paolo o nel nome di Pietro. Y ustedes están mirando a los hombres en vez de mirar al Señor. Dice voi state guardando agli uomini invece di guardare al Signore. ¿Y cuántas iglesias en el mundo, hermanos, E quante chiese nel mondo comienzan a autodestruirse? cominciano a autodistruggersi Porque en vez de poner la mirada en el Señor, perché invece di guardare al Signore ponen la mirada en los hombres. guardano verso gli uomini. Y Pablo le decía, no puedo compartir con ustedes cosas profundas, E Paolo dice io non posso condividere con voi delle cose profonde porque no habéis madurado todavía. perché ancora non siete maturi. Si piensan que este era un problema de la iglesia de Corinto solamente, Ora se voi pensate che questo è un problema della Chiesa solo di Corinto, se equivocan. vi state sbagliando. Si usted lee, por ejemplo, la carta a los hebreos, Se voi leggete la lettera agli ebrei, la Biblia dice que a esos hermanos el Señor les decía, la Bibbia dice che a questi fratelli il Signore gli diceva, después de tanto tiempo, dice dopo tanto tempo, todavía tenemos que darles leche en vez de alimento sólido. dice devo darvi ancora il latte invece di darvi del cibo solido. En vez de estar ya dando y atendiendo a los demás, Invece di aiutare gli altri, todavía tenéis necesidad de que se os ministre a ustedes, dice avete ancora bisogno che voi siete aiutati, porque no habéis madurado. perché ancora non siete maturi. Uno de los grandes problemas de la iglesia hoy en día a nivel mundial Uno dei problemi più grandi nelle chiese e nel mondo oggi es la falta de madurez en los cristianos. è la mancanza di maturità nei cristiani. Me llama mucho la atención. Mi chiama molto l'attenzione. Creyentes aguantan cualquier cantidad de cosas en su puesto de trabajo, Dice, ci sono dei credenti che agguantano di tutto di più nel posto di lavoro, que no les paguen en el momento que deberían de pagarles, che non lo pagano nel momento che dovrebbero pagarli, que no los traten con el respeto que merecen. che non li trattano con il rispetto che dovrebbero trattarli. Incluso le dicen, mira, te voy a pagar este dinero, pero por debajo de la mesa para que no haya contrato. Dice, guarda, io ti do dei soldi, però te li metto sotto il tavolo perché non ti farò il contratto. Vamos a poner, por ejemplo, en el contrato que vas a trabajar media jornada, 5 horas, Dice, nel contratto lavorerai solo 5 ore, cioè ti metterò 5 ore, pero después vas a trabajar 17 horas. però poi lavorerai 17. Y si no te gusta, te vas a la calle. E se non ti piace, vattene per la strada. ¿Y cuántos creyentes aguantan todo tipo de humillaciones en su puesto de trabajo? Quanti credenti
aguantano ogni tipo di umiliazione nel lavoro. Y le dice, se tiene que quedar usted hoy 1 hora más trabajando. E ti dice, tu oggi starai un'ora di più. Pero mi turno ya terminó. Dice, ma il mio turno è finito. Pero te quedas 1 hora más. Non importa, ti fermi di Y più. mañana, en vez de entrar a las 7, entras a las 5:30. E domani invece che alle 7 alle 5 e mezzo. ¿Conocen todo lo que estoy diciendo? Voi capite vero quello che dico? Y la gente aguanta. E le persone aguantano, reggono. ¿Y por qué cuando venimos a la iglesia del Señor E perché quando veniamo alla Chiesa di Dio somos tan hipersensibles? e siamo così Hipersensibles, hiper, mega, ultra. ipersensibili, ultrasensibili? ¿Y por qué en la iglesia no tenemos el mismo aguante que tenemos para las cosas del mundo? E perché nella Chiesa non abbiamo la stessa forza che abbiamo per il mondo? Por falta de madurez. Per la mancanza di Y maturità. la falta de madurez, E la mancanza di maturità tarde o temprano, se nos vuelve en nuestra propia contra. prima o poi ci viene contro. Entonces yo creo sinceramente que estamos en un momento muy importante de la historia. Io credo sinceramente che adesso noi siamo in un momento importante della storia. Yo tengo un sentir de que en cualquier momento esto revienta por algún lado, ¿eh? Io ho un sentimento che prima o poi esplode qualcosa da qualche parte. Si no es en Medio Oriente, es en Corea, si no en Corea, es en Europa, si no en Europa, es en América, pero estamos encima de una bomba, ¿eh? Dice, se non succederà in Medio Oriente, succederà in Europa, succederà in Europa e in Corea, però siamo come in cima sopra una bomba. Si en cualquier parte del mundo donde vayas hoy en día hay una inseguridad increíble, In ¿eh? qualsiasi parte del mondo dove adesso tu vai c'è insicurezza incredibile. Los hermanos que están viniendo ahora de Venezuela, que vienen a nuestra iglesia a congregarse, I fratelli che stanno arrivando dal Venezuela, che arrivano nella nostra chiesa a congregarsi, nos cuentan cosas terribles, ¿eh? stanno Terribles, ¿eh? raccontando delle cose terribili, Un país rico, un país bonito, un país grande, Un paese che era molto ricco, che era molto bello, molto grande, totalmente destruido, y vienen literalmente con lo opuesto, ¿eh? completamente distruito e vengono Con lo opuesto. con quello che hanno addosso e basta. Entonces, hermanos, si no elevamos nuestro nivel de madurez y nos renovamos en el Señor, Fratelli, se noi non alziamo il nostro livello di maturità e non ci rinnoviamo nel Signore, no sé si seremos capaces de soportar esta hora de prueba que va a venir al mundo, ¿eh? non so se noi siamo capaci di sopportare l'ora di prova che sta per venire sul mondo. Lo primero que dice la Biblia que tenemos que renovar La prima cosa che dice la Bibbia è rinnovarci es nuestra mente. nella nostra mente. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dicono amen? Romanos 12:2. Vamos a Romani buscar. 12:12. Romanos 12:2. Romani 12:12. Es un versículo muy conocido È un versetto molto conosciuto y dice, che dice: no os conforméis a este siglo, non siate conformati a questo secolo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento. ma siate trasformati mediante il rinnovamento della vostra mente. ¿Para qué? Perché? Ahí lo dice. Para que podáis comprobar Perché potete comprovare la voluntad de Dios. la perfetta volontà di Dio. Es santa, perfecta y agradable. Santa, perfetta e aggradabile. ¿Por qué hay creyentes que todavía se preguntan cuál es la voluntad de Dios para mi vida? Perché ci sono dei credenti che ancora oggi si chiedono qual è la volontà di Dio per la mia vita? Cuando debería ser lo más importante de la vida, ¿no? Quando invece dovrebbe essere la cosa più importante della tua vita. Pues yo no sé si aquí pasa eso, Io non so se qui succede la stessa cosa, pero conozco a miles de cristianos però conosco migliaia di cristiani que llevan un montón de años en la iglesia che sono tanti anni che sono in chiesa y todavía no saben cuál es la voluntad de Dios e para su vida. ancora non sanno qual è la volontà di Dio per la sua vita. Pero ¿cómo puede ser eso? Come può essere questo? El apóstol Pablo, cuando cae al suelo por el poder del Señor, L'Apostolo Paolo quando cade in terra per il potere del Signore cuando él dice, ¿quién eres? e quando lui dice: ma che sei? Y el Señor le dice, yo soy Jesús a quien tú persigues. Il Signore dice: io sono Gesù, colui che tu stai perseguitando. Cuando él tenía claro que no estaba hablando con un ángel, Quando lui si rese chiaro che non stava parlando con un angelo, sino que era el mismísimo Señor el que le está hablando, ma che era lo stesso Signore che gli stava parlando, a continuación hace una pregunta que cambió su vida. fa una domanda che cambiò completamente la sua vita. ¿Y qué quiere que haga? E cosa vuoi che faccio? Es decir, si tú eres el Señor Se tu sei il Signore y te presentas a mi vida y me tiras al suelo, e ti presenti nella mia vita e mi butti per terra, será por algo. sarà per qualcosa. ¿No te has preguntado alguna vez, hermano,
Non ti sarai mai chiesto, fratello o sorella, si tú conociste al Señor, se tu hai conosciuto il Signore, si tú has llegado a congregarte en esta o en otra iglesia, se tu sei arrivato a congregarti in questa chiesa o in un'altra, si tú has comenzado a leer la palabra del Señor, se tu hai iniziato a leggere la parola di Dio, será por algo. sarà per qualcosa ¿O esto ha sido casualidad? o è stato semplicemente un caso? ¿Tú crees que tú te has convertido por casualidad? Tu pensi che sei stato convertito per causalità? Con los 7.000 millones de habitantes que hay en el mundo, Con 7 miliardi di abitanti che ci sono nel mondo, hay millones y millones de personas que no saben quién es el Señor ci Jesús. sono milioni e milioni di persone che non sanno chi è Gesù. Y tú lo has conocido, E tu l'hai conosciuto. y tú le has entregado tu vida. E tu gli hai dato la tua vita. ¿Es esto casualidad? Per te è un caso? ¿O hay un propósito detrás de todo O c'è un esto? proposito dietro a tutto questo? ¿Por qué nací yo? Perché sono nato io? ¿Por qué mis padres se conocieron? Perché i miei genitori si sono conosciuti? Mi padre era de una provincia, mi madre era de otra provincia. Mio padre era di un posto, mia madre da un'altra provincia. Se conocieron en otro continente, Si sono conosciuti in un altro se continente. enamoraron, Si sono innamorati. nací yo. Sono nato io. ¿Y todo esto qué es casualidad? Ma tutto questo è caso? ¿Quién controla todo esto? Chi sta controllando tutto ¿Quién quanto? permitió que mi madre quedara embarazada de mí? Che ha permesso che mia madre fosse rimasta incinta di me? Ah, podía haber nacido otro, ¿no? Poteva essere nato un'altra persona. No, nací yo. No, sono nato io. Los demás se quedaron por el camino. Gli altri sono rimasti nel cammino. No llegaron a la meta. Non sono arrivati alla meta. Gloria al Señor. Gloria al Signore. Yo llegué primero. Io sono arrivato per primo. Así, esa es la realidad. Questa è la realtà. ¿Sí o no? Sì o no? Pero a ti te pasó igual. A te ti è successo lo stesso, eh? Iba a decir. Non so cosa che vedi sì. Sí. ¿Cuántos se quedaron por el camino? Quanti sono rimasti indietro? Millones. Milioni, lo so. ¡Millones! Milioni! ¿Me entendéis o no? Come? Capite o no? ¿Capito? ¿Capito o no? ¿Parlo bene o no? Parlo bene o ¿O no? no parlo bene? Eh? ¿Cuántos se quedaron por el camino? Quanti sono rimasti indietro? ¡Millones! Milioni! Pero de verdad, ¿eh? ¡Millones! Milioni sono rimasti Y indietro. tú llegaste el primero, E tu tú. invece sei arrivato per primo. Y saliste sano. Sei uscito fuori sana, Perfetto. sano, perfetto. Y todo esto, ¿quién lo controla? Ma tutto questo chi lo controlla? Y además de eso, E oltretutto a questo, nací de nuevo. io sono nato di nuovo. Nací una vez físicamente Sono nato una volta fisicamente y nací después e espiritualmente. poi sono rinato spiritualmente. Y el que nace dos veces, Colui che nasce 2 volte muere una vez. muore una volta sola. Pero el que nace una vez, Ma colui che nasce una volta sola muere dos veces. morirà 2 volte. ¿Quién controla esto? Chi controlla tutto questo? Es el Señor. È il Signore. Decía Albert Einstein, Diceva Albert Einstein. Dios no juega los dados. No, Dio non sta giocando ai dadi. Es un eh. Dios que controla todo. Dio sta controllando tutto. Una perfección È impresionante. una perfezione impressionante. ¿Le has preguntado alguna vez al Señor, ¿y ahora qué? E le hai mai domandato al Signore, e adesso cosa? Toda la vida ahí sentado, Tutta la- escuchando y escuchando. Tutta la vita lì seduto ascoltando e ascoltando? ¿Te imaginas que el Señor tenga un propósito diferente para tu vida? E immaginati che invece il Signore ha un proposito diverso per la tua vita. Y yo te digo esta noche de verdad, E io ti dico questa sera, Dios veramente, tiene un propósito para nosotros. Dio ha un proposito per noi. Yo nunca pensé dedicarme a lo que me dedico. Io non ho mai pensato di dedicarmi a quello che adesso mi dedico. Dice que los pensamientos nuestros no son muchas veces sus pensamientos, Dice che i pensieri nostri non sono i suoi pensieri. pero para conocer la voluntad del Señor, Però per conoscere la volontà del Signore, con la conversión no es suficiente. essere convertiti non è sufficiente. Fíjate lo que te acabo de decir, ¿eh? Guarda quello che ti devo dire. Tú te conviertes al Señor Tu ti converti al y Signore puede ser que no sepas cuál es la voluntad de Dios para e tu può vida. essere che tu non sai qual è la volontà di Dio per la tua vita. Te vas al cielo y te mueres, Vai in cielo se tu muori, pero puede ser que viviste toda tu vida sin hacer la voluntad de però Dios. può essere che tu hai vissuto tutta la tua vita senza fare la volontà Porque di para Dio. conocer la voluntad de Dios para tu vida, Perché per conoscere la volontà di Dio per la tua vita tenemos que poner en práctica Romanos 12:2. dobbiamo mettere in pratica Romani Y 12:12. quiero que lo leamos juntos, por E favor. voglio che lo leggiamo insieme, per Ahí está, favore. léanlo por favor, fuerte. ¿Qué Romani dice? 12:12 insieme. 12:12. Vamos, Leggiamolo. 12:12. 12:2, perdón. 12:2. Qué lío tengo ya italiano, español. Dale, 12:2. Non conformatevi insieme. Tutto insieme. Venga, forte, Non forte. conformatevi a questo mondo,
ma siate trasformati Por mediante medio il della rinnovamento della vostra mente, para affinché conosciate per esperienza quale sia la volontà di Dio, la buona, gradita e perfetta volontà di Dio. Amén, amén, amén. Si yo no me dejo transformar en mis pensamientos, Se io non permetto che i miei pensieri siano trasformati, viviré mi relación con el Señor según como yo pensaba antiguamente. io vivrò la mia relazione col Signore come io pensavo prima. Ese es el gran problema de la iglesia, E questo è il grande problema della Chiesa, que se ha nacido de nuevo los creyentes, che i credenti siano nati di nuovo, pero no han cambiado su forma de pensar. però non hanno cambiato la sua maniera di pensare. ¿Qué le decían a Ageo en el Antiguo Testamento? Cosa gli diceva Ageo nell'Antico Testamento? Aún no ha llegado el tiempo. Dicevano, oh, non è ancora giunto il tempo. No decían, no vamos a construir el templo. Non dissero, noi non costruiremo il Tempio. Nos rebelamos, no vamos a invertir ni un centavo. Non dissero, ci ribelliamo, non ci metteremo neanche un centesimo. Eso no decían. Non dicevano questo. Decían, aún no ha llegado el tiempo. Dicevano, non è ancora arrivato il tempo. Y su forma de pensar E la sua maniera di pensare condicionó su forma de vivir. ha condizionato la loro maniera di vivere. ¿Cómo tenemos que pensar los cristianos? Come dovremmo pensare noi cristiani? ¿Como el mundo nos dice que tenemos que pensar y vivir? Come il mondo ci dice che dobbiamo pensare di vivere? ¿O tenemos que tener, como dice Pablo, la mente de Cristo? O come dice invece l'Apostolo Paolo, dobbiamo avere la mente di Cristo? Parémonos un momento y hagamos esta pregunta. Fermiamoci un attimo, facciamoci questa domanda. ¿Cómo pensaba el Señor? Come pensava il Signore? ¿En qué pensaba el Señor? In cosa pensava? Porque Él tenía una mente, ¿sí o no? Aveva una mente anche lui, sì o no? ¿En qué pensaba el Señor? In cosa pensava il Signore? ¿De qué voy a vivir? Di cosa vivrò? ¿Qué voy a comer? Cosa mangerò? ¿O su mente estaba totalmente centrada en hacer la voluntad del Padre? O la sua mente era completamente centrata nel fare la volontà di Dio? Él hizo algo que muchos cristianos no harán en toda su vida. Lui ha fatto qualcosa che nessun cristiano farà mai in tutta la sua vita. Le entregó su propia voluntad al Padre. Gli diede la propria volontà al Padre. Una cosa es entregarle tu corazón al Señor Una cosa è dare il tuo cuore al Signore y otra cosa es entregarle tu voluntad al Señor. e un'altra cosa è dare la tua volontà. Porque hay una voluntad propia y una voluntad divina. Perché c'è una volontà propria, ma c'è anche una volontà divina. ¿Quién decide en tu vida dónde vives? Chi decide nella tua vita dove vivere? ¿Quién te mueve a ti? Chi è che ti muove a te? ¿Quién decide si vas a vivir en Perú, en España, en Italia, en Alemania, en Dubái? ¿Quién toma esas Chi decisiones? decide che vai a vivere in Perù, in Germania, a Dubai? ¿Quién decide si te vas a casar con esta mujer, este hombre o con otro? ¿Quién decide eso? Chi decide che ti sposerai con questa donna, con quest'uomo? ¿Quién decide si vas a estudiar o vas a trabajar? Chi è che sta decidendo che se tu vai studierai o lavorerai? ¿Quién decide si vienes a esta iglesia o vas a otra? Chi decide se vieni in questa chiesa o in un'altra? ¿Quién decide tantas cosas importantes de la vida? Chi è che decide tante cose importanti nella vita? Es muy fácil decir, no, el Señor. È molto facile dire no, è il Signore. Tú puedes decir con toda seguridad en esta noche delante del Señor Tu puoi dire con tutta sicurezza davanti a Dio questa que notte tú estás haciendo en este momento de tu vida la perfecta voluntad de Dios. che tu stai facendo in questo momento nella tua vita la perfetta volontà di Fíjate lo que te Dio. estoy preguntando, ¿eh? Attenzione, guardate cosa vi sto chiedendo. Tú puedes decir, yo estoy en este momento, Pastor Manolo, haciendo la voluntad total de Dios en mi Tu vida. puoi dire questa notte, Pastore Manolo, io sto facendo la perfetta volontà di Dio questa notte. ¿Verdad que no? Vero che no? Mi pregunta es, según la respuesta que reciba, La mia domanda è, secondo la risposta che tu ricevi, ¿voy a ir por un lado o voy a ir por otro? io andrò da una parte oppure da un'altra? Si ustedes quieren hacer la voluntad de Dios, Se tu vuoi fare la volontà di Dio, los voy a machacar. vi legnerò. Si ustedes no quieren hacer la voluntad de Dios, Se voi non volete fare la volontà di Dio, yo los voy a entretener, io vi intratterrò, lo van a pasar bien, voi passerete una bella van a aprender serata, alguna cosita nueva imparerete qualcosa di nuovo y no se van a enfadar conmigo ni con nadie. e non vi arrabbierete con nessuno, neanche con me. ¿Por dónde voy? Dove devo andare adesso? Pocos predicadores te dicen desde un púlpito en directo, Pochi predicatori ti dicono in un pubblico in diretta, ¿qué predico? ¿Por aquí
o predico por allá? Cosa facciamo adesso? Predico da questa parte o predicherò da quest'altra? Dígame porque tengo que tomar una decisión. Ditemelo perché io devo prendere una decisione adesso. ¿Tiro por un camino o tiro por otro? Vado per un cammino o andrò per l'altro? ¿Qué quieren hacer Che ustedes? cosa volete questa sera? ¿Perdón? Porque no se puede, porque usted no puede caminar por una acera y por otra al mismo tiempo. Dice perché non puoi camminare Porque da una parte alle altre. la Biblia dice que no se puede servir a dos señores. Perché la Bibbia dice che non si può servire a Porque due la Biblia dice signori. que sirves a Dios o sirves al diablo. Perché la Bibbia dice o servi Dio o il diavolo. Porque la Biblia habla del camino de vida y del camino de Perché la muerte. Bibbia parla del cammino di vita o di morte. Y no se puede entrar y salir al mismo E non si tiempo. può entrare e uscire allo stesso Y tempo. no se puede estar de pie y sentado al mismo E non si tiempo. può restare Ni sentado ni de pie al mismo tiempo. seduto e in piedi allo stesso tempo. La física cuántica La fisica quantica no es algo que afecta al ser humano. non è qualcosa che influisce nell'essere umano. No soy blanco y negro al mismo tiempo. Non sono bianco e nero allo stesso No tempo. soy un ser hermafrodita, hombre y mujer al mismo Non sono tiempo. un ermafrodita, uomo e donna allo stesso tempo. O hago la voluntad de O Dios faccio la volontà di o hago mi Dio propia voluntad. o farò la mia volontà. No se puede andar por dos caminos al mismo tiempo. Non si può andare nello stesso cammino. El Señor dice en su palabra en Il Deuteronomio: Signore dice la sua parola in hoy Deuteronomio. pongo delante de ti el camino de la vida y el camino de la Oggi muerte. pongo davanti a te il cammino della vita o della morte. Escoge tú, Scegli tu, elige tú, vedi tu, y según tú elijas, e come tu sceglierai, yo te trataré de una manera u io ti otra. tratterò da una maniera o da un'altra. No le echemos la culpa al diablo, Non diamo la colpa al no diavolo, le echemos la culpa al mundo. non diamo la colpa al mondo. Usted tiene voluntad propia, usted no es un robot, no es una Voi máquina. avete una volontà propria, voi non siete un robot e nessuno di noi è una macchina. Usted tiene que decidir hoy delante de Dios: Oggi voi possiamo decidere davanti a Dio ¿qué voy a hacer con mi vida a partir de hoy? cosa farò della mia vita cominciando da oggi. No es mi responsabilidad, es la suya. Non è la mia responsabilità, è la vostra. Según lo que usted decida hacer, Secondo quello che voi sceglierete, así será su vida. così sarà la vostra El vita. Señor le dijo a personas: tú sígueme, ven conmigo. Il Signore disse alle persone, tu segui, vieni con me. Cuando el Señor llamaba a alguien, ¿para qué lo llamaba? Quando il Signore chiamava qualcuno, perché lo chiamava? Para convertirlo en un discípulo. Convertirlo in un discepolo. Y el día de mañana enviarlo a predicar el E il giorno Evangelio. dopo lo mandava a predicare. Todos los que el Señor llamó dijeron: sí, Señor, a la orden, vamos. Tutti quelli che il Signore chiamò dissero, sì Signore, andiamo. No. No. Hubo gente que dijo: espera un attimo, no, espera un momento. Ci sono persone che dicono, aspetta un attimo, aspetta un momento. Deja que entierre primero a mi papá. Dice, aspetta che io devo sotterrare prima mio padre. Vete con tu padre. Allora dice, vai con tuo papà. El que llama, que es el Señor, es el que pone las condiciones, no el que es llamado. Colui che chiama è il Signore, lui mette la condizione, non colui che viene Es chiamato. curioso, cuando vamos a un puesto de trabajo, las condiciones no las pones tú, querido, las pone el que te llama. È incredibile, quando tu hai un posto di lavoro, non sei tu che metti la condizione, ma Tu è vai a il ganare- datore di lavoro che ti chiama. Usted va a ganar 850 euros por mes. Tu guadagnerai 850 euro al Va a mese. trabajar 48 horas a la semana. Lavorerai 48 ore alla settimana. No, pero yo pensaba que era otra cosa, ¿eh? Ma io pensavo era un'altra cosa. Yo quiero 2.500 euros al mes, Io volevo... Come? 2.500 euros Io por volevo mes, 2.500 euro al trabajar mese. 4 horas al día. Lavoravo 4 ore al giorno. Sí, pero se equivocó de trabajo, querido. Dice, allora hai sbagliato lavoro, caro. El que llama Colui che ti chiama, y el que paga ya manda. colui che ti paga e colui che ti comanda. El empleado no le da órdenes al patrón, el patrón es el que pone las condiciones. L'impiegato non dà l'ordine al padrone, il padrone mette la Y condizione. si no le interesa, E se non interessa, ahí tiene la puerta. lì c'è la porta. No se preocupe que habrá mucha gente que entrará. Dice, non ti preoccupare che saranno altri che arriveranno. Este año llegó a España 66 millones de turistas, ¿eh? Quest'anno a Spagna sono arrivati 66 milioni di turisti. Una barbaridad eso, È ¿eh? una barbarità questa. Canarias es una de las comunidades europeas que más turistas recibe. Canarie è una delle comunità europee che riceve più turisti di tutti gli altri. Más de casi 5 millones solamente a una provincia de Canarias, ¿eh? Solo una provincia di Canaria arrivano 5 milioni. Uy, usted dirá, entonces en Canarias hay muchísimo trabajo. Allora ti diranno in Canaria c'è tanto lavoro. Vivimos 100% del turismo, Noi viviamo al 100% del turismo. hay cientos de hoteles, Ci sono centinaia di hotel. buen tiempo todo el año. Bel tempo tutto l'anno. No, espérese. Aspetta un attimo. Hace años, Anni fa, si en un hotel trabajaban 50 empleados, dove c'erano 50 impiegati, hoy trabajan 20. oggi ce ne sono 20. Pero deberían de trabajar más, ¿no? Quindi devono lavorare di No, più. no, no, trabajan menos. No, lavorano meno. ¿Y cómo E hacen? come fanno? Cobran menos Guadagnano meno y trabajan más. e lavorano di più. Porque tienen que hacer su trabajo y el trabajo del que echaron. Perché devono fare il lavoro suo e anche di quello agli altri. Ah, no me interesa. E dice, non mi No interessa. te preocupes, te echan y a la media hora tienen a otro Dice, non mi delante. interessa, ti mandano via e dopo mezz'ora arriva un altro impiegato. Gente que trabaja sin contrato, Ci sono persone che lavorano senza Sin orario. contratto, senza orario, sin nada, senza niente, pero lo aceptan.
Però l'accettano. Porque el que paga manda. Perché chi paga ti comanda. Nos guste o no, Che ci piace o no. es una injusticia, È un'ingiustizia. es una barbaridad. È una barbarità. Pero es nuestra cruda realidad hoy en día en Però è la Europa. cruda realtà in El que Europa. paga manda. Colui che paga ti comanda. ¿Te gusta o no? Ti piace o no? Es lo que hay. È così. El Señor, E il Signore, cuando llama, quando ti chiama, Él pone las non condiciones. ti mette una condizione. ¿Las quieres aceptar? La vuoi accettare? ¿Sí o no? Sì o no? Depende de ti. Dipende da Si noi. tú quieres hacer la voluntad de Dios, Se tu vuoi fare la volontà di Dio, la vida cristiana no es una vida de caprichos. la vita cristiana non è fatta di capricci. No es una vida donde yo digo, voy a disfrutar como cristiano. Non è una vita dove io dico, io me la passerò bene. La vida cristiana es una renovación continua y La permanente. vita cristiana è un rinnovamento continuo e permanente. Es soportar una cruz, È sopportare una croce. es ir contracorriente, È andare controcorrente. pero saber que mi Dios siempre estará conmigo Però sappiamo che mio Dio è sempre y con me nunca me e abandonará. mai mi abbandonerà. Pero ¿cómo puedo yo servir a un Dios perfecto? Ma come posso io servire un Dio che è perfetto? ¿Cómo puedo servir a un Dios santo? Come posso servire un Dio che è santo? Cada día dejándome cambiar y renovar Ogni por Él. giorno lasciandomi cambiare e rinnovare. Eso es ser renovado. Questo è il rinnovamento. Reconocer que con la forma como yo vivo, Riconoscere che con la forma come io vivo, la forma como a veces yo pienso y la forma como yo hablo, la maniera in cui io penso e parlo, no puedo terminar de agradar a Dios. non piacerà a Dio. Por eso muchas veces cuando oímos la palabra del Señor, Per questo che tante volte quando ascoltiamo la parola del Signore, la impotencia que uno siente es increíble. l'impotenza che uno sente è incredibile. Porque uno dice, ¿cómo yo con lo que acabo de pensar o con lo que acabo de hacer o mirar hoy, Come può essere che io con quello che ho pensato oggi, con quello che ho fatto oggi, cómo puedo yo agradar y servir a un Dios santo? come posso io piacere a un Dio che è santo? Por eso cada día tenemos que empezar de cero Per questo che ogni giorno dobbiamo iniziare da zero y pedir que Él nos renueve y nos cambie. e chiedere che Lui ci rinnovi e ci cambi. Porque yo dije que hay que cambiar la forma de pensar. Perché ho detto che bisogna cambiare la nostra forma di pensare? Pero ¿saben cómo se ayuda la mente a cambiar? Sapete come si aiuta la mente a cambiare? Cambiando la forma de hablar. Cambiando la forma di parlare. ¿Saben que sí, científicamente está demostrado Scientificamente è dimostrato que si usted dice una cosa che se voi dite una cosa y hace otra, e ne fai un'altra, su mente se enferma? la sua mente si ammala? Es como una especie de cortocircuito. È come un cortocircuito. Si usted dice, voy a hacer esto, Se tu dici io farò questo y luego su vida es completamente contraria a lo que usted ha pronunciado, e poi la tua vita è completamente contraria di quello che tu hai detto, la mente se enferma. la mente si ammala. ¿Y cuánta gente enferma de la mente conocemos nosotros? E quante persone sono malate di mente noi? ¿Cuánta gente con depresiones, Quante persone con con depressione, temores, con paure, con Alzheimer, con Alzheimer, con enfermedades extrañas? con malattie strane? Porque una de las cosas que tiene que cambiar el creyente Perché una delle cose che deve cambiare il credente es su forma de hablar. è la maniera di parlare. Y esto estoy poniendo la base de lo que vamos a hablar el domingo. Sto mettendo solo le basi di quello che parleremo domenica. Porque si usted se oyera muchas veces como usted habla, Perché se voi ascoltaste molte volte come voi parlate, se quedaría sorprendido. vi rimarreste sorpresi. ¿Cómo hablaba el Señor? Y termino. Come parlava il Signore? Con questo voglio Nunca se quejó. Mai si arrabbiò. ¿Es costumbre aquí en Italia que la gente se queje? È abitudine qua in Italia arrabbiarsi? ¿Sí? Sì o no? Qué asco de frío. Lamentarsi. Qué asco de frío, ¿no? Oh, che schifo di freddo. Sí, pero cuando viene el calor dice lo mismo. Però quando viene caldo dice la stessa cosa. Qué asco, hace de tiempo que no llueve. Oh, che schifo di tempo che piove. Y cuando llueve a veces se marcha esta lluvia que me tiene harto. E quando poi piove arriva tanta pioggia che non ne puoi più. Qué ganas tengo de ver a mi familia. Che voglia di vedere la mia famiglia. Cuando viene la familia a veces se largan ya de una vez y me dejan en paz. Sì, ogni volta che vedo la mia famiglia, guarda. ¿Qué quedamos? ¿Se van, se vienen, entran o salen? Allora cosa fai? Vengo, vado. Qué complicado es el ser humano, ¿eh? Che complicato è Qué l'essere umano. complicado es la mente del hombre. Che complicata è la mente dell'uomo. La forma como oramos. La maniera in cui preghiamo. ¿Saben que una vez una hermana me pidió oración Sai che una volta una sorella mi ha chiesto preghiera por un culebrón de la televisión que estaba viendo? per un culebrone? Che è culebrone? Scusate, non lo so. Es una novela de Ah, estas per una novella che lei aveva visto. para que el chico se casara con la chica. Perché il ragazzo si sposasse con la ragazza. A
Algunos se creen que porque ven Titanic muchas veces, Leonardo DiCaprio un día no se va a ahogar, no va a morir. Qualcuno perché dice ha visto il Titanic con DiCaprio, dice che non morirà, no? Hermano, es la única película que antes de empezar ya sabemos cómo va a terminar, se van a ahogar todos. Sì, Así que, queridos hermanos, così cari fratelli, tenemos que comenzar a cambiar nuestra forma de hablar. dobbiamo cominciare a cambiare la nostra forma di parlare. Y vivimos en unos países E viviamo in paesi donde es tan difícil, ¿verdad?, marcar una diferencia. dove è così difficile fare la differenza. Hay tanto parecido entre España e Italia, ¿no? È molto simile Italia e Spagna. Ves la televisión, escuchas las noticias, es igual, es Ma igual. guardi la televisione, ascolti le notizie, è proprio uguale, uguale. Pero tenemos que comenzar a marcar una diferencia. Ma noi dobbiamo fare la differenza. El Señor está conmigo. E il Signore è con me. Él nos va a ayudar. Lui mi aiuterà. Él me acompañará hasta el fin del mundo. Lui mi accompagnerà fino alla fine del mondo. La bendición de Dios está conmigo. La benedizione di Dio è con me. La fortaleza del Señor está La conmigo. forza di Dio è con me. Él es mi médico divino. Lui è il mio medico divino. Él no me va a abandonar. Lui non mi abbandonerà. Hermano, comencemos nuestra forma de cambiar, de hablar. Dobbiamo cambiare la nostra forma di parlare Y vamos a comenzar a vivir diferente. e vivremo A diversi. dormir en A paz. dormire in A pace. transmitir A paz. trasmettere la pace. A vivir verdaderamente como el Señor hablaba. A vivere come il Signore parlava. Hermano, cuando el Señor Jesucristo llegó al cementerio donde su amigo Lázaro estaba enterrado. Quando il Signore arrivò là dove Lazzaro era sotterrato, Ahora, hay un muerto hace 4 días allá adentro, ¿eh? c'era un morto che era 4 giorni che era lì dentro. Imagínense que ustedes le dicen, hermano, ¿podría orar por nuestro hermano Lázaro que se acaba de morir? Immagini se dicesse, fratello, sorella, possiamo pregare per Lazzaro che è appena morto? ¿Qué oración haría usted? Che preghiera faresti? ¿Cuánto orarías? Quanto pregheresti? A grito, te revolcaría, o reprende, atamos. Per terra. ¿Qué hizo el Señor? Cosa ha fatto il Signore? Levantó los ojos al cielo y dijo, Alzò gli occhi al cielo e disse, Padre, gracias porque sé que siempre me oyes. Padre, grazie perché sempre mi ascolti. Lázaro, sal fuera. Lazzaro, esci fuori. Qué naturalidad, hermano. Che naturalezza. Hoy en día hay alguna gente que hace un show, Oggigiorno ci sono delle persone che fanno degli que show, hace un espectáculo. fanno uno spettacolo. Y el Señor llegó allí y dijo, gracias porque sé que siempre me oye. Lázaro, sal fuera. E il Signore disse che grazie Signore perché lo so che tu mi ascolti sempre. E se fosse Lazzaro, me- esci fuori. Se fue al cementerio con toda naturalidad. E dice se ne andò via dal cimitero con tutta La naturalezza. confianza tan grande que tenía el Hijo en el Padre, La fiducia così grande che aveva il figlio con il padre. en uno de los momentos más difíciles de su vida, In uno dei momenti più difficili della sua vita. no pierde los nervios, Non è che perde i nervi, no entra en depresión, non entra in depressione, sino dice algo increíble. se no fa qualcosa di incredibile. Gracias, Grazie, gracias. grazie. La gratitud hay que aprenderla desde la cuna. La gratitudine dobbiamo impararla dalla culla. Y si aprendemos a ser agradecidos por todo, E se noi impariamo a essere grati per tutto, veremos cambios y milagros en nuestra vida increíbles. vedremo dei cambi e dei miracoli nella nostra vita. Increíbles, Incredibili. Pero somos tan poco agradecidos Però molte volte siamo così poco grati que nos olvidamos que en este día miles de personas han muerto de hambre en el mundo. che ci dimentichiamo che oggigiorno, ora, in questo momento, migliaia di persone sono morte nel mondo di fame. Y nos olvidamos que hermanos nuestros como nosotros en la fe, E ci dimentichiamo che fratelli come noi nella fede, en este día han muerto torturados por Cristo. in questo giorno sono morti torturati per Cristo. Y nos olvidamos que en Corea del Norte, E ci dimentichiamo che in Corea del Nord, por ejemplo, la semana pasada, per esempio la settimana passata, mataron a un hermano nuestro en la fe, hanno ucciso un fratello nostro nella fede porque le encontraron una Biblia dentro de su casa perché hanno incontrato che aveva una Bibbia in casa sua y lo condenaron a e muerte. l'hanno condannato a morte. Y creemos que todos los cristianos viven igual. E pensiamo che tutti i cristiani vivono ugualmente. Pero hay hermanos que mueren quemados, torturados, Ci crucificados. sono invece dei fratelli che muoiono crocifissi, bruciati. Y tú hoy vas a comer en tu casa. E tu oggi invece Es que es una casa muy pequeñita, somos mucha gente. C'è una casa piccola, c'è molte persone. Pero hay muchos que no tienen ni esa casa pequeñita que tú tienes. Però ci sono molti che non hanno neanche questa casa piccola che tu hai. Hay gente que pasa hambre, que pasa frío. Ci sono persone che passano fame, Hay freddo. tantos motivos para decir gracias, Señor. Ci sono tanti motivi per dire grazie, Signore. Y
dejarnos de quejar. e smettere di Y lamentarci. así vamos a ayudar a nuestra mente Così aiuteremo la nostra mente y a marcar una diferencia en esta sociedad que se ha vuelto loca. e faremo una differenza in questa società che è ormai impazzita. Hay tantas cosas que tenemos que renovar en nuestra vida. Ci sono tante cose che dobbiamo rinnovare nella nostra vita. Y una de las cosas que vamos a hablar el domingo es la renovación del amor en la familia. È una delle cose che parleremo questa domenica, anche il rinnovamento dell'amore nella casa. Nunca, créanme, nunca en mi vida E credetemi, mai nella mia vita he visto tanta crisis en las familias cristianas como de un tiempo a esta parte. ho mai visto così tanta crisi nelle famiglie cristiane come in questa parte. Matrimonios cristianos Matrimoni cristiani en una crisis in una terrible, crisi terribile, donde ya no sienten nada el uno por el otro. già che non sentono niente nessuno per l'altro. Y los dos son cristianos. E tutti e due sono cristiani. Y a veces vienen hasta la misma iglesia, E a volte vengono alla stessa chiesa pero piensan hasta en separarse, e pensano a separarsi, en divorciarse. e divorziare. Pero como están los niños, Però siccome ci sono i bambini, y lo único que les mantiene unidos es los niños. l'unico che li mantiene uniti sono i bambini. Duermen en la misma cama, Dormono nello stesso letto, viven bajo el mismo techo. sotto lo stesso letto, Però il tetto. Hay un abismo entre el uno y el otro. Non c'è un abisso tra l'uno e l'altro. Hay tantas cosas que tenemos que renovar en nuestra vida. Ci sono un sacco di cose che dobbiamo rinnovare nella nostra vita. Cierra tus ojos en este momento, hermano. Chiudiamo i nostri occhi, fratelli, in questo momento. Yo quiero que en este momento tú le digas al Señor, Io chiedo in questo momento che tu chiedi al Signore, renueva mi vida, Señor. rinnova la mia vita, Signore. Cambia mi vida, Señor. Cambia la mia vita, Signore. Si el fuego en mi corazón se ha ido apagando, Se il fuoco del mio cuore si è spento, mi relación contigo se ha ido enfriando, se la mia relazione con te si è raffreddata, renuévame en este momento, Señor. rinnovami in questo momento, Signore. Y si hay alguna persona entre nosotros en esta noche, no lo sé, E se qualcuno questa notte è qua que no conoce al Señor, che non conosce il Signore, que tu vida no ha sido cambiada por su presencia, se la tua vita non è stata cambiata dalla sua presenza, te animo a que hagas lo mismo que yo hice hace años. io ti chiedo di fare quello che io ho fatto tanti anni fa. Dile, Señor, yo no sé quién eres ni cómo haces las cosas, Dì, Signore, io non so chi sei né come fai le cose, pero te pido que me cambies, yo quiero conocerte. però ti chiedo di cambiarmi perché io voglio Yo conoscere. no te hablo de una religión ni de una iglesia, Io non ti sto parlando né di una religione né di una chiesa, yo te hablo de mi Señor, io ti sto parlando del mio Signore, el que está aquí porque está vivo, di colui che è qui perché Lui è vivo, y el que Él permitió que tú nacieras y estuvieras aquí esta noche. è quello che ha permesso che tu sei nato e nata e sei qui questa sera. Dile, Señor, yo abro mi corazón y quiero conocerte. Dì, Signore Gesù, io apro il mio cuore e voglio Te conoscerti. entrego a ti, Señor. Mi do la mia vita a te. Ayúdame, Señor. Aiutami, Signore. Parejas, matrimonios, familias en esta noche aquí, Matrimoni, coppie che sono qua questa sera. no permitan que la rutina y la monotonía se apodere de su matrimonio. Non permettere che la routine e la monotonia prenda potere sul tuo matrimonio. Sea detallista todavía. Tenga cuidado. Prendi cura. Tenga detalles con él, tenga detalles con ella, Parla con lui, parla con lei. para que ese fuego no se apague Perché questo fuoco non si spegne. y se viva del recuerdo de hace 40 años. Che non si veda di ricordo di 40 anni fa. Señor, ayúdanos, de verdad, de todo corazón te lo pedimos. Signore, aiutaci, davvero te lo chiediamo. Renuévanos, Señor. Rinnovaci, Signore. Te lo pedimos con todo el corazón. Te lo chiediamo con tutto il cuore. Que tengamos este deseo en el corazón. Che abbiamo desiderio in questo cuore. Y yo sé que si pedimos, recibiremos. Io so che se te lo chiediamo, non lo riceveremo. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Amén. Andiamo a pregare ancora 5 minuti.